autorità, gentili ospiti, a voi tutti un cordiale saluto di benvenuto da parte di Anna Orlando. Benvenuto qui, nel cuore della città di Mestre, il Teatro Toniolo, che anche nel 2012 ospita il prestigioso premio letterario Regione del Veneto Leonilde e Arnaldo Settembrini, quest'anno giunto alla 50ª edizione. E per questa 50ª edizione un grande applauso da parte del pubblico di Mestre. Un pubblico particolarmente caloroso e giovane, e siamo veramente contenti di questo. Una bella partecipazione per una serata che vi anticipo si svolgerà, diciamo così, in 3 tempi. Un primo tempo con i saluti delle autorità da parte della Regione del Veneto e del Comune, dunque del Comune di Venezia. E poi il secondo tempo della nostra serata, il tempo clou, quello nel quale conosceremo i 5 autori finalisti della 50ª edizione del premio letterario Settembrini, accompagnati, per così dire, da un tutor speciale, ovvero da uno dei componenti della giuria tecnica che, dopo aver letto tutti i libri che hanno partecipato al concorso, li ha selezionati a settembre. E infine ci sarà la proclamazione del vincitore di questa edizione, una proclamazione che quest'anno avverrà in modo inedito, ma non sarò io a dirvi qual è questo modo, saranno le persone che si susseguiranno in questo palco e meglio di me potranno raccontarvi la nuova formula ideata proprio per questa celebrazione. E poi gran finale del premio letterario Settembrini 2012 con il talento, il virtuosismo, la gioia e l'amore per la musica espressi da giovani musicisti, giovani cantanti che sono davvero il fiore all'occhiello non solo della nostra regione, ma direi anche di tutto il nostro paese. A loro va la nostra stretta, il nostro augurio per un futuro radioso, accompagnati sempre dalla musica e dalla letteratura. Bene, e allora cominciamo, come già annunciato, con i saluti e con molto piacere invito a raggiungermi qui su Angelo Tabaro, che è dirigente della segreteria regionale per la cultura in rappresentanza della Regione del Veneto. Eccolo qui. Buonasera, dottor Tabaro, ben arrivato. Grazie, buonasera a tutti, grazie di essere venuti così numerosi per la 50ª edizione. È un'edizione impegnativa perché credo, e poi lo vedrete, con questa edizione vogliamo rilanciare ancora di più il premio che è nato per iniziativa di Settembrini, e quindi ringrazio gli eredi Settembrini che ancora sono presenti e a cui direi un applauso. Perché credo che oltre al premio Settembrini, il centro di cultura Settembrini, che è qui a 2 passi, sia diventato veramente una realtà culturale per la città, e quindi nello spirito e nella volontà che era del donatore Settembrini e anche della stessa regione, che in collaborazione col Comune di Venezia vuole veramente offrire al centro di Mestre un'occasione di cultura, una cultura a tutto, direi rivolta soprattutto ai giovani. Ecco, io direi che con questo, proprio per lasciare lo spazio poi a quelle che sono le operazioni culturali della conoscenza, del dialogo con gli autori che mi sembra abbiamo conosciuto 2 ore fa e veramente meritano di essere ascoltati. Io chiamerei il Comune di Venezia, grazie. Grazie al dottor Tabaro per questo intervento e alla Regione del Veneto che sostiene questo premio. Sostiene questo premio anche però un'associazione musicale molto cara alla città di Mestre. Io ho piacere davvero di ricordarla, l'associazione musicale Amici della Musica di Mestre, che da sempre, da quando è partito il premio Settembrini, segue con grande passione l'organizzazione dell'evento, offrendo per ogni edizione davvero uno spettacolo musicale di grande levatura. Allora all'associazione e al maestro Bonesso, che si è sempre tanto prodigato, va il nostro applauso, il nostro ringraziamento. Il Comune di Venezia in prima linea in questo
Premio Letterario, ho il piacere di presentarvi Tiziana Agostini, assessore alle attività culturali. Ecco qui il magico malloppo, per una città che ama le storie e che vive con le storie, in un posto dove si raccontano storie e si rappresentano storie. Buona serata a tutti e benvenuti alla 50ª edizione del Premio Letterario Settembrini. Io ringrazio davvero gli eredi settembrini e soprattutto quelli che ci hanno lasciato questa eredità meravigliosa. 50 edizioni sono un traguardo straordinario, lo si deve alla Regione Veneto anche, che ci ha creduto e continua a crederci. Di mestiere faccio la letterata, quindi questa sera mi troverete in doppia veste, però con molto orgoglio a nome della città di Venezia saluto tutto questo gentile pubblico presente e dico che al Teatro Toniolo, in collaborazione poi con tutti coloro che credono nella cultura, si può fare di Mestre di questo territorio una grande realtà. C'è la scommessa di Venezia capitale europea della cultura, ma a noi piace pensare, e siamo certi che lo pensiate anche voi, che Mestre sia il crocevia della cultura e delle storie che si rinnovano grazie anche al gusto e al piacere di leggere e di scegliere dei giovani che sono stati coinvolti per questa 50ª edizione in modo speciale, vi sarà raccontato fra poco, e questo spiega anche il particolare calore del pubblico di questa sera. Abbiamo bisogno di storie perché soltanto le storie ci dicono la verità. Io dalla letteratura ho imparato una cosa fondamentale, che non giudica ma mostra. Ed è molto importante mostrare, perché mostrando noi comprendiamo noi stessi e comprendiamo il tempo nel quale ci è dato di vivere, perché siamo troppo veloci nel giudicare, invece prima di giudicare dobbiamo capire, pensare e poi decidere che cosa fare. E quindi la parola restituita attraverso la letteratura, il respiro breve, il racconto breve, sono la forma migliore proprio per rappresentare il nostro tempo, che deve essere certamente veloce, che deve essere certamente comunicativo, ma deve essere anche capace di penetrare la profondità, magari la profondità dell'istante. Grazie. Invito Tiziana Agostini a non scendere le scale, ma a prendere la sua postazione, lei sa dove, magari qualcuno l'aiuterà, perché è anche membro della giuria tecnica. E allora io mi sposto a favore di Sipario e anzi invito con la vostra partecipazione proprio ad aprire ufficialmente il sipario sulla 50ª edizione del Premio Letterario Regione del Veneto Leonilde e Arnaldo Settembrini. Eccoli qui i nostri protagonisti, la giuria tecnica, gli autori e i libri che questi autori hanno portato alla 50ª edizione del Premio Letterario Settembrini. Ce li racconterà e ci presenterà la edizione inedita, per così dire, del Premio Settembrini 2012, la dottoressa Laura Lebri, che è componente della giuria. A lei cedo la parola. Buona serata, buon proseguimento. Allora, buonasera a tutti, naturalmente non parlerò solo io perché già l'idea che il teatro è pieno mi fa venire meno la voce e quindi direi questo, che insieme ai colleghi della giuria presenteremo i libri di questa edizione importante del Premio Settembrini e li presenteremo con particolare piacere perché a nostro avviso sono dei bei libri, 5 libri importanti nella stagione editoriale, libri di racconti naturalmente. Quindi chiederei subito a Tiziana Agostini di vestire adesso la veste della giurata e di venire a parlarci per pochi minuti di Gianni Biondillo, Strane storie, Ugo Guanda, editore. Quella notte decisi che me ne dovevo fregare di tutto e di tutti,
che era inutile prendersi in giro, che è sempre stato quello che volevo fare nella vita, che l'ho sempre saputo e chi se ne frega del posto fisso, della macchina e delle vacanze programmate. Dovevo scrivere un romanzo. Dovevo, come un precetto morale inderogabile, dare vita a chi me lo chiedeva. Dovevo dare ordine a un cosmo caotico e informe. Sono praticamente le righe conclusive del volume di racconti di Gianni Biondillo intitolato Strane Storie. Dentro a questo libro, a questa collana, ci sono 17 perle, i 17 racconti che compongono proprio in modo circolare questo volume, perché si parte con uno scrittore un po' strano e poi si chiude con un desiderio di scrittura. Queste 17 storie ci raccontano in modo surreale, l'aggettivo più corretto per rappresentare questo libro, surreale e leggero, del nostro tempo, immaginandolo nel passato, immaginandolo nel futuro, naturalmente per parlare di chi siamo noi oggi, di tutto quello che non ci piace, di tutto quello che dovrebbe essere fatto e non si fa, di tutti i sogni che non abbiamo realizzato e che vorremmo realizzare. Ma in fondo tutti questi sogni possono essere portati in un orizzonte di racconto, ma in fondo si può anche immaginare di divertirsi, di giocare, di pensare, di tornare avanti e indietro nel tempo come fanno queste storie, che sono condotte con mano leggera, che sono condotte molto fantasticando, anche per alleggerire la sgradevolezza della vita ordinaria che ci capita di vivere, anche per alleggerire la sgradevolezza di tanti amministratori che non sono all'altezza, di tanti politici che non sono all'altezza, di fantasie politiche che diventano realtà che sono incubi, ma per fortuna gli incubi qui vengono rappresentati in modo da poterli esorcizzare. Questo libro ci è piaciuto alla giuria proprio per questa levitas, per questa piacevolezza che naturalmente porta dentro di sé molta profondità e molta necessità, quella che ha saputo rappresentare Gianni Biondillo e che l'editore Guanda ha portato ai lettori. Allora, mi corre l'obbligo di dire che io stasera faccio le veci, immeritatamente come 2 anni fa, del nostro presidente di giuria che è Giorgio Pullini, che stasera non poteva essere presente e quindi come dire, è contingente la mia presenza. Adesso però tocca a me presentare un libro che è stato molto molto apprezzato dalla giuria e che non solo da questa giuria ma anche dalla critica. Scusate, devo aprire il mio iPad perché ho scritto la motivazione per cui questo libro è stato scelto. Nel corso del pomeriggio ci siamo incontrati a Villa Settembrini e abbiamo parlato con i 5 finalisti con grande piacere. È stato un pomeriggio in cui tutti i giurati hanno fatto delle domande, hanno fatto parlare gli scrittori della loro poetica e di quello che intendono per racconto, scrittura per il racconto. È molto importante che questo premio Settembrini incoraggi questa forma che è la più antica, come è stato giustamente ricordato oggi pomeriggio, nella tradizione italiana e che secondo me non sparirà nonostante gli editori vogliano i grandi romanzi in questo momento. Una delle prime cose che ho chiesto a Sandro Bonvissuti, di cui adesso parliamo per poco, è stata sulla sua formazione di filosofo, perché, lo avevo confessato con molta franchezza, avevo dei pregiudizi forti nei confronti dei filosofi. Io sto dalla parte inveterata degli scrittori, dei letterati, dei grandi raccontatori di storie e di storie insomma, e di uomini dentro le storie e di personaggi. Lui in realtà ha risposto che la sua era solo una formazione filosofica. In realtà poi gli piacevano gli scrittori
francesi, esistenzialisti, che facevano i romanzieri. Allora, la cosa interessante di questo, che è un esordio fra i migliori, secondo me, di quest'anno, sta proprio dalla parte di una scrittura che non ha, vi garantisco, nulla di astratto. Non è mai una scrittura di secondo grado, è una scrittura di grande prensilità, di grande concretezza e di grande racconto, mi verrebbe da dire, della materia della vita. In questi appunti 3 magnifici racconti, che hanno provengono da uno stesso io, ma che si muovono all'interno di 3 stagioni della vita, e sono disposti come se quell'io andasse a ritroso nel tempo, come una specie di speleologo, di ricercatore dentro una caverna che appunto è quella dell'individuo, uno speleologo che si cala non verso il buio, ma piuttosto verso la chiarezza della scoperta. Quindi abbiamo detto che Bonvissuto è filosofo di formazione, che la sua scrittura non ha nulla di astratto, ma che è di cristallina concretezza ed è appunto prensile, materica, nel senso che cerca di descrivere e di far toccare letteralmente. È molto impressionante entrare nel primo racconto in cella con questo io detenuto, perché sembra di sentire appunto la costrizione dei muri e gli odori di quella cella, e di far toccare appunto letteralmente al lettore la percezione emotiva di alcune esperienze, siano appunto quella claustrofobica del carcere, quella della scoperta di un'amicizia adolescenziale, quella di stare su una bicicletta da bambino. È lì la sua ammirevole capacità nel far sentire i muri e gli odori di una prigione, nel restituire la gioia e la fine di un legame fra ragazzi, di far sentire l'ebbrezza dello spazio, della scoperta dello spazio in un bambino, semplicemente, concretamente, come se solo le parole potessero ridarci quelle emozioni. Grazie. Recupero la voce e chiamo Giancarlo Marinelli a presentare Rocco Famigliari, il ragazzo che lanciava messaggi nella bottiglia, editore Marsilio. Il libro di Rocco Famigliari è scritto da un uomo che viene dal teatro e mi perdonerà se nel commentare con poche e brevi parole i suoi racconti invece partirò dal cinema, perché il suo libro mi ha portato alla mente il lavoro di 2 registi che quasi magicamente hanno in condivisione con i personaggi del suo libro una certa invisibilità. Uno si chiama Philippe Garrel, vinse un Leone d'Argento che secondo me profumava d'oro qualche lustro fa qui alla Biennale di Venezia, con un film che aveva nel titolo la musica, anzi l'assenza di musica. Il film si chiama Non sento più la chitarra. In quel film il protagonista dice a un certo punto che alla fine della vita di ogni uomo ciò che rimane è la musica e che la musica è la cosa più importante del mondo. Un altro regista invece che vorrei citare, altrettanto genialmente sconosciuto, è Andrei Zulawski, che ha dedicato una pellicola memorabile agli ultimi giorni di Chopin. Racconta l'ossessione di Chopin per una nota che assomiglia molto a un autore che oggi è stato citato molto, Borges, quando parlava di Aleph, cioè quel posto che contiene tutti i posti del mondo. Chopin era ossessionato alla ricerca di una nota capace di raccogliere, di contenere tutte le note e tutta la musica dell'universo. In quel film viene chiamata la nota blu. È blu come il mare,
di Rocco Famigliari, dove un ragazzo getta le bottiglie piene di messaggi e attraverso le ali leggere delle onde vengono indirizzati chissà a chi e chissà dove. E come gli uomini che scrivono quei messaggi, quelle bottiglie e quelle lettere hanno gambe leggere, hanno gambe fragili, proprio come i surfisti che pensano di montare su una tavola e di scavalcare l'orizzonte, in verità tornano sempre indietro. Questo è un libro pieno di personaggi che tornano indietro, anzi che forse non sono mai partiti. È un libro in cui i protagonisti della musica che pervade ogni racconto non sono i solisti della musica, ma i solitari, coloro che sono stati emarginati dal pentagramma, sono le note blu isolate dalle altre, che cantano fuori dal coro. E allora troverete una meravigliosa voltapagina di spartiti, oppure un omino imprigionato dentro ad una scatola ai confini del mondo e del palcoscenico, che suggerisce le battute e la musica a chi invece solista è, a chi merita le luci della ribalta. Tutti temiamo, nel leggere questi personaggi, che non potranno mai essere loro gli eroi, perché forse hanno dita troppo ferite per accarezzare le corde ed hanno occhi troppo sciupati per ammirare i pentagrammi. In verità Rocco Famigliari ci dice che siamo noi ad avere gli orecchi e i sensi e i cuori troppo aridi per ascoltare la loro celestiale, claustrale, silenziosa melodia. Quelle note blu che disperatamente si mettono in viaggio, che dolentemente si disperdono e che dolcemente tornano a noi. Beh, insomma, è un vero privilegio essere in una giuria così bella, calorosa, colta, dove ci sono gli scrittori che sanno usare con precisione, appunto, le parole. È un privilegio e, insomma, se mi è permesso, anche un gran divertimento. Noi oggi pomeriggio abbiamo passato un pomeriggio di dibattito, che la parola in sé potrebbe agghiacciare, di dibattito letterario davvero, insomma, interessante, poco retorico e molto sui testi e sulle letture dei testi. Ma andiamo avanti e lascio la parola volentieri a Mario Baudino, che presenta Roberto Piumini, L'Amatore, Barbera Editore. Roberto Piumini, intanto dobbiamo dire che è notissimo per i suoi libri dedicati all'infanzia, ai ragazzi, ai bambini da 0 a 99 anni e per trasmissioni che hanno segnato epoche importanti della nostra TV di Stato come L'Albero Azzurro. Ma oltre a questo bisogna aggiungere che è un narratore a tutto tondo e persino apparentemente bulimico, anzi, come ha detto di lui un critico fornendone una fotografia direi perfetta, un narratore a pieno regime, linguisticamente corazzato, in grado di percorrere la sponda umana del fantastico con la leggerezza di un vagabondo letterario. La definizione è di Sergio Pent a proposito di un libro importante di Piumini e io la sottoscriverei in pieno con un solo avviso, cioè che la leggerezza di Piumini non cade mai nelle trappole della superficialità, non è leggerezza fine a se stessa, non è gioco astratto, è qualcos'altro e quel qualcos'altro lo possiamo verificare in molti libri. Lo possiamo verificare in maniera forse particolarmente interessante in questo libro, perché nei 3 racconti di questo libro che si intitola L'Amatore, il rapporto fra una leggerezza divertita, ironica e certamente divertente
e la profondità, la presa su quel che la letteratura ritiene possa essere il reale. Poi l'inseguimento tra letteratura e realtà è un po' come la famosa corsa di Achille con la tartaruga, forse non la trova mai, ma nel suo cercarla ha la sua ragione di essere. E questa profondità è naturalmente un cercare il senso da dare a un racconto, il senso di una presa in carico e sul serio della vita. Ecco, qui questo rapporto tra leggerezza e profondità, o tra leggerezza e senso, è particolarmente evidente. L'amatore del titolo, per esempio, noi abbiamo saputo che il titolo non è stato scelto dall'autore, ma questo non è così importante. L'amatore del titolo è nello stesso tempo un innamorato, un amante, un curioso, una sorta di artigiano dell'esistenza, e lo è in tutti e tre i racconti che compongono il libro. Nel primo, che è anche quello che dà il titolo al libro nella sua interezza, è un frequentatore assiduo e un tantino misterioso delle bancarelle di libri usati sulla Senna, che compra però solo i libri di un certo autore e li vuole sempre tutti, li vuole fare sparire dalle bancarelle. Quando capiremo il motivo di questa strana mania, scopriremo che non è affatto una strana mania, che il suo è un gesto d'amore. Nel secondo, amatori sono un gruppo di persone, un gruppo di giovani milanesi, in questo caso a Venezia, colti, simpatici, leggeri, tra virgolette, che trasformano proprio a Venezia un gioco di relazioni pericolose, nel senso dell'allusione letteraria, delle liaison dangereuses, in un pacato, delizioso ricamo d'amore. E nel terzo, un pittore e la sua borghesissima modella, senza parole ma solo a furia di sguardi e di intuizioni, duplicano come sulla tela le reti dell'attrazione erotica, contagiati e a loro volta contagianti in un gioco sessuale viennese molto mitteleuropeo e molto apparentemente ottocentesco, perché nell'Ottocento si svolge. Più o meno in questi racconti non si nega appunto l'allusione colta, alta ai maestri ottocenteschi e novecenteschi, io direi più novecenteschi del genere, da Maupassant a Cortázar, ma soprattutto si immerge, grazie alla sua leggerezza, appunto lucida e dello stesso profonda, nel suo mondo tumultuoso di narratore, facendone scaturire nuove e sorprendenti armonie. E secondo me dire che di un libro che è sorprendente è uno dei migliori apprezzamenti e complimenti che gli si può fare. Sì, ancora un minuto solo, per dire che prima mi sono spaventata io stessa della parola che ho pronunciato, la parola dibattito, oggi pomeriggio. C'è stato anche quello, ma c'è stata una cosa, direi, ancora più interessante. Vale a dire quello di cui accennava vagamente, velocemente Baudino un minuto fa, cioè la possibilità di entrare nel laboratorio degli scrittori. Nel momento in cui uno scrittore ci racconta che il titolo prima era un altro, che ha lavorato, come dire, come un artigiano insieme ad altri artigiani del libro, concretamente sulla forma editoriale di questo libro, e non solo sulla forma editoriale, ma sulle parole, sui titoli, noi ci avviciniamo molto di più a questa cosa vissuta fin qui un po' magicamente che è il libro, ma che invece prevede appunto concretezze, professionalità, lavoro, rimugini di ogni genere. Dopodiché poi abbiamo anche parlato di poeti, che adesso sto per passare la parola a Enrico Palandri, che oggi è intervenuto giustamente non solo come giurato ma anche come scrittore. Io mi permetterei, se me lo concedono
dottor Tabaro e la dottoressa De Gregori, di sollecitarvi, invitarvi a partecipare a questo dibattito l'anno prossimo. Mi permetto, ardisco a un invito per il prossimo anno, perché davvero è stato un bel pomeriggio. Lascio la parola a Enrico Palandri, che presenta Giacomo Sartori, Autismi, editore Sottovoce. Buonasera. In epigrafe a Autismi Giacomo Sartori cita alcune righe di Marguerite Duras che ci aiutano a capire come è costruito questo libro. La scrittura è ciò che non si conosce di se stessi, della propria testa, del proprio corpo, non è nemmeno un atto di riflessione, è una sorta di facoltà che si ha accanto, parallela alla propria persona, un altro individuo che fa apparizione e avanza, invisibile, dotato di pensiero, di collere, e che qualche volta con i suoi maneggi si mette in pericolo anche di morte. Allora, come sapete, l'autismo è una condizione terribile, la condizione del non riuscire a comunicare, di avere questo canale reciso fra sé e gli altri, e Sartori ha scelto questo titolo secondo me in modo straordinariamente appropriato. I racconti hanno una compattezza che troviamo già dai titoli di ognuno di loro. Si chiamano Il mio lavoro, Il mio attuale editore, più avanti c'è un altro che si chiama Il mio primo editore, Il mio organo di riproduzione, La mia cacca, Mia sorella, Il mio lavoro, Il mio primo infarto. Cioè si radicalizzano tutti sulla posizione di un io che si scopre e si mette in pericolo, come appunto dice l'epigrafe della Duras, proprio perché va a scoprire quel punto che è quello che racconta, cioè il punto in cui sembra quasi che non si riesca più ad arrivare all'altro, c'è un monologo, c'è un solipsismo che rende necessaria la scrittura, rende necessaria l'invenzione di una macchina letteraria che ci consenta di evadere da questa condizione solitaria e di arrivare a un altro. E infatti paradossalmente, nonostante il titolo, i racconti sono scritti con una freschezza, un'originalità che proprio porta a maturazione un lavoro oramai di una ventina d'anni, credo più o meno, di Sartori, che era cominciato con Di solito mi telefono il giorno prima, che erano appunto una raccolta di 4 racconti, ed è continuato attraverso appunto anche romanzi, ma che hanno sempre questa cifra di ricerca del punto in cui la voce parla. E volevo darvi un assaggio di che cosa ho cercato di spiegare, di riassumere in modi così generali, leggendovi alcune righe di un bellissimo racconto che si chiama Il mio primo infarto, in cui il protagonista a un certo punto, mentre guida, si rende conto di avere un attacco di cuore, ed è siccome è solo e sta guidando, e sia alla ricerca di un'autodiagnosi, di capire se veramente è un attacco di cuore, e sia cerca naturalmente di salvare la vita e quindi di arrivare da qualcuno che lo possa aiutare. Ma in queste poche righe che vi leggo c'è tutta la metaforicità della lingua di Sartori, cioè sentite che sta parlando dell'infarto, ma sta parlando proprio anche di questa condizione letteraria di chi appunto si ritrova in sé, e così tanto in sé, così tanto all'ultimo momento in sé, che deve assolutamente arrivare a mettersi in salvo. Ero molto lucido, me ne meravigliavo io stesso, stavo vivendo gli ultimi istanti della mia esistenza e ero più presente che mai. Presto però tutta quella lucidità sarebbe finita in pasto ai verbi. Filum plateminti, sotto regno invertebrati, regno animalia, dominio eucarioti, da non confondere con gli anelli o vermi piatti che, essendo vegetariani, non sgranocchiano i cadaveri. Mi domandavo se era quella acutezza dei morenti di cui tanto si parla. Io però, più che veder sfilare il passato, vedevo sfilare i cibi che avevo ingurgitato. Sentivo che dentro il mio stomaco
tutti quei micidiali alimenti si erano amalgamati, si accingevano a una battaglia finale che avrebbe mobilitato ogni singolo ingrediente. Bisognava essere completamente imbecilli per strafarsi a quel modo, mi dicevo. Allora, era tutto così bello. Adesso c'è la votazione. Adesso qualche valvola comincia a muoversi più velocemente. Comunque, invece siamo molto contenti naturalmente che quest'anno per la prima volta ci sia una giuria che non è una giuria canonica, nel senso che è composta di giovani, molto giovani, quindi è un esperimento molto interessante, perché bisognerà vedere che risposta ci sarà fra le generazioni, mi verrebbe da dire, perché noi siamo un po' più grandicelli e abbiamo proposto questa cinquina che ci è piaciuta molto. All'interno naturalmente ci sono variazioni diverse di gradimento, ma eravamo molto convinti dei 5 titoli tutti quanti. Adesso bisognerà vedere che cosa ne dicono i ragazzi, no? I giovani lettori, le nuove generazioni. Quindi se io non ho capito male, adesso io devo chiamare la signora Orlando. Sono molto contenta perché a questo punto cominciamo a entrare nel panico sul serio. Grazie. Grazie a Laura Lepri. Resto in posizione laterale. Ecco, resto in posizione laterale, ma desidero veramente ringraziare Laura Lepri e i componenti della giuria tecnica, che ricordo: Tiziana Agostini, Giancarlo Marinelli, Mario Baudino ed Enrico Palantri, perché ci hanno offerto davvero un assaggio del mondo letterario e culturale di questi autori, che abbiamo un po' imparato a conoscere di più, se già non li conoscevamo prima, e per chi non li ha ancora letti siamo davvero curiosi di leggere i loro libri. È vero, tra poco ci sono le votazioni, però c'è un passaggio preliminare al quale la Regione del Veneto tiene molto, e infatti invito il dottor Angelo Tabaro a salire ancora una volta sul palco, perché è volontà della Regione consegnare un attestato di riconoscimento nella forma di una targa proprio agli autori che sono arrivati a questa 50ª edizione del Premio Letterario Settembrini. Allora, aiutati dalla nostra simpatica Maria Chiara. Bene, allora cominciamo con Gianni Biondillo, che riceve dal dottor Tabaro la targa a ricordo di questa edizione del Premio Letterario. E proseguiamo con Sandro Bonvissuto, e dunque la volta di Rocco Famigliari, anche per lui la targa della Regione del Veneto. Una targa viene assegnata anche a Roberto Piumini. E manca l'appello Giacomo Sartori, anche per lui la targa della Regione del Veneto. Grazie al dottor Tabaro. Lei sa che poi avrà un altro importante ruolo, la proclamazione del vincitore. E dunque eccoci arrivati al momento della votazione da parte della giuria, composta da studenti di alcuni istituti di Mestre e delle università, che ricordo. Gli istituti sono il Liceo Ginnasio Foscarini di Venezia, il Liceo Ginnasio Marco Polo di Venezia, il Liceo Ginnasio Franchetti di Mestre, il Liceo Scientifico Morin di Mestre, il Liceo Scientifico Bruno di Mestre. Gli atenei sono l'Università Ca' Foscari di Venezia e l'Università degli Studi di Padova. Vorrei chiedere ai ragazzi, che sono i nostri giurati, di alzarsi un momento, a loro rivolgiamo il nostro applauso. Alzatevi, vi fate vedere. Eccoli qua.
compito di decretare il vincitore di questa edizione. Hanno in mano un foglio predisposto dalla Regione del Veneto nel quale verrà indicata la loro preferenza. Loro hanno letto ovviamente tutti e 5 i libri. Sono stati con la bocca cucita per tutto il pomeriggio, anche i giornalisti che chiedevano qualcosa, loro niente, sono stati bravissimi, molto professionali. Sono dei ragazzi che sono stati selezionati dagli istituti per la loro capacità, per il loro profitto, e quindi direi una giuria veramente competente. Ecco che la nostra Maria Chiara sta consegnando le schede. Le operazioni di voto si stanno svolgendo, tra un po' saremo anche pronti per raccoglierle. Questo è proprio il momento della suspense. Oggi i ragazzi hanno potuto essere presenti durante l'incontro con gli autori a Villa Settembrini e davvero tutti loro avevano il libro per farsi fare l'autografo dagli autori e anche hanno avuto modo di avere uno scambio per comprendere lì dove il loro interesse culturale possa trovare anche un interlocutore in un'opera scritta in questo momento che parli anche e soprattutto a loro. Ecco, le schede si stanno raccogliendo nelle 2 scatole che abbiamo predisposto. Ne mancano veramente ancora poche. Ecco, l'ultima mi sembra. Bene. Maria Chiara si riporta sul palco. A questo punto si eseguiranno le operazioni di spoglio. La conduzione torna a Laura Lepri. Grazie. Allora, io ho l'incarico di leggere scheda per scheda, così mi dicono le note di regia e lo farò con piacere. Allora, Roberto Piumini, L'amatore. Sandro Bonvissuto, Dentro. Gianni Biondillo, Strane storie. Giacomo Sartori, Autismi. Vi avevo detto che erano 5 buoni libri. Sandro Bonvissuto, Dentro. Gianni Biondillo, Strane storie. Gianni Biondillo, Strane storie. Giacomo Sartori, Autismi. Roberto Piumini, L'amatore. Rocco Famigliari, il ragazzo che lanciava messaggi nella bottiglia. Roberto Piumini, L'amatore. Gianni Biondillo, Strane storie. Giacomo Sartori, Autismi. Roberto Piumini, L'amatore. Roberto Piumini, L'amatore. Rocco Famigliari, il ragazzo che lanciava messaggi nella bottiglia. Roberto Piumini, L'amatore. Giacomo Sartori, Autismi. Questa è l'ultima, Roberto Piumini, L'amatore. Credo che si veda tutto di sopra, io non devo aggiungere niente, credo che devo passare la parola, se non capisco male,
al dottor Angelo Tabaro, no, alla Anna. Tutte e forse due. È meglio se io Grazie. faccio il mio mestiere, No, chiedo scusa. perfetta. Assolutamente. Beh, Laura Lepri aveva detto giusto, invitiamo il dottor Tabaro a proclamare ufficialmente il vincitore e a consegnare il premio. Allora vince la 50ª edizione del premio letterario Settembrini. Andiamo a dare il microfono al dottor Tabaro. Prima deve... Allora parla prima. Se parla Roberto Piumini con l'amatore, l'ho proclamato io. Se ci fosse qualcuno di cattivo e malizioso fra noi, penserebbe: questo l'hanno votato i ragazzi perché sono ancora giovani e si ricordano le fiabe e le filastrocche e non hanno preferito fare una regressione e votare secondo i palpiti del ciucciotto. È possibile. Io preferisco pensare che queste persone abbiano riconosciuto il linguaggio del corpo, del gioco che c'era nelle storie che hanno letto, nelle filastrocche che hanno letto, ma lo hanno riconosciuto in una scrittura diversa. Preferisco pensare che la preferenza, il premio, l'approvazione, che non è certamente una misura letteraria, è una misura emozionale, che l'approvazione sia dovuta a un'intuizione, a una sensazione che, nonostante la quantità di parole del libro e di libri di questo autore, che ne ha scritti, dicono alcuni, troppi, io non sono tuttavia un autore da libro, sono un autore di parola giocata, di parola orale, di parola cantata. Sono molto spiacente di dover partire e non poter ascoltare i cori, perché adoro i cori, scrivo per i cori, che abbiano voluto riconoscere, che abbiano riconosciuto un tipo di parola giocata, teatrale, parlata, orale, che è quella di cui forse abbiamo bisogno ancora più che dei buoni libri nel nostro presente, che abbiano riconosciuto un amico verbale più che uno scrittore. E questo e basta. Grazie a Roberto Piumini, che si aggiudica il 50° premio letterario Settembrini. Ringraziamo il dottor Tabaro, ringraziamo i componenti della giuria, ma soprattutto ringraziamo i finalisti del premio Settembrini, ai quali rivolgiamo il nostro ultimo cordiale applauso: Gianni Biondillo, Sandro Bonvissuto, Rocco Famigliari, Giacomo Sartori e Roberto Piumini. Grazie per aver partecipato, grazie per essere intervenuti a Mestre. Allora, Roberto Piumini, lei deve restare, lo sa, qualche momento. Invece congedo gli altri scrittori, congedo la giuria tecnica, vi invito ad accomodarvi in platea e noi li accompagniamo con un applauso, un ringraziamento per il loro contributo a questa splendida edizione del premio Settembrini. Grazie a Laura Lepri per averci condotto in questo bellissimo evento. Allora, Roberto Piumini la invito ad andare al centro, e mentre i giurati e gli autori si accomodano e salutano gli amici e i colleghi che hanno incontrato, io invito a raggiungere il nostro vincitore, il giornalista Pierluigi Rizzato, che arriva per un incontro, un'intervista con l'autore vincitore, e così approfondiremo ancora di più questa conoscenza. Prego. Allora, dopo che praticamente è stato detto tutto, bisogna dire qualcos'altro.
Intanto la mia domanda è sorpresa? Sì. Chi manca della giuria? Scusate, vi interrompo solo un momento, una cosa tecnica. Ci chiedono di accompagnarci un po' in avanti sul palco perché intanto verrà allestito il palco per il concerto. Noi abbiamo bisogno di forse 2 sedie o stiamo in piedi? Stiamo in piedi? Perfetto. Sono sorpreso perché chi scrive, e credo che potrebbero testimoniarlo anche i colleghi che erano qui poco fa, è sempre stupito che qualcun altro si diverta alle cose che scrive, tranne lui stesso. Chi scrive perché ha bisogno di farlo, perché ha un temperamento nervoso, come dicevano nel Settecento, perché ha dei problemi di comunicazione, perché è un timido, un ritroso, addirittura un depresso qualche volta. Chi scrive perché ha bisogno di farlo, per la sua salute, scriverebbe forse comunque. Ed è questo il suo premio e il suo gioco. Che ci sia qualcun altro che apprezza quello che fa è veramente sorprendente. Qualcun altro che premia le sue parole, o che comunque sceglie le sue parole rispetto alle parole degli altri, che a me sembrano sempre infinitamente più suggestive, più colte, più profonde delle mie. Lo dico senza nessuna forma di... Io credo di avere un elemento, scusate la parola, antropologico diverso, la giocosità. E tutto il resto ce l'hanno meglio gli altri autori, la cultura, la letterarietà, la tecnica. E quindi sono stupito, perché nonostante tutto questa cosa funziona. Sì, devo confessare che mentre l'anno scorso avevo precisamente individuato il vincitore in Giulio Mozzi, quest'anno ho completamente sbagliato il pronostico perché considerando una giuria di giovani il suo libro mi sembrava forse quello, senza offesa, meno giovane per una giuria di giovani. Infatti una ragazza nel pomeriggio mi diceva: io penso che voterò Piumini perché è un classico. Si sente un classico? Beh no, certamente no. Però non mi sento così vecchio come il mio libro e ripeto, può darsi che il libro è letterario, è molto letterario, è compiuciutamente letterario. Sono 3 romanzi brevi. Dicevo oggi durante il nostro non dibattito, rivelavo questo piccolissimo segreto di cucina editoriale, che io avrei voluto intitolare il libro Recenti decadenze, perché c'era la consapevolezza di una tematica sia come scelta delle città, Venezia, Vienna, Parigi, molto e forse anche pesantemente letterario. C'erano delle storie di amori molto complicati, molto ottocento-novecenteschi nel senso proprio pre-psicanalitico. C'erano una specie di balletto in maschera senza maschera a Venezia, c'era una specie di elegia esistenziale nel primo racconto. Il tutto era molto cifrato, molto letterario, molto poco hard, molto poco forte, molto poco rap. E anch'io ero abbastanza convinto quando sapevo di venire qui che forse, probabilmente, e con ciò mi riparavo già dallo smacco eventuale, una giuria di giovani avrebbe preferito altre scritture più moderne, più asciutte, più problematiche, più angosciose, più vicine a quelle. Non è stato così e probabilmente era allora, torno al discorso di prima, può darsi che abbia funzionato, se il voto non è stato solo, spero, in tutti una reverenza a un classico. Francamente non auguro a nessuno di essere un classico fino alla morte, anche se purtroppo mi trovo ad avere una biblioteca a Chiaravalle vicino ad Ancona dedicata in vita a me. Vi assicuro che è un'esperienza che tutte le mattine mi addolora, tuttavia non mi ritengo un classico, anche perché sono troppo inquieto e troppo insoddisfatto di quello che ho fatto e tendente a cercare cose nuove. Il classico è comunque colui che insomma non ha più, ha già detto, io non ho già detto. Complimenti.
Una cosa bella del libro, a mio dire, è che le protagoniste sono tre città importanti, come ha già detto: Venezia, Parigi, Vienna, Parigi, o Parigi, Venezia, Vienna, mi pare, nella sequenza. E il lettore, queste città non vengono descritte, vengono descritti degli episodi che vengono in queste città, però questi episodi rendono benissimo l'atmosfera di quelle città. Prendiamo ad esempio la nostra amata Venezia, una città unica al mondo, le sue calli, ponti, una città unica, e vediamo come Piumini riesce a descriverla. E qui entro in scena io. Primo pezzo. Dovete sapere che abbiamo preparato le fotocopie dei brani da leggere di tutti e 5 autori. Bene, questo è quello giusto. Da Venezia, l'ombrello. Anzi, Venezia, 1974, l'ombrello. Se il racconto non sbaglia, la dama, la donna, saliva alla sua metà del ponte distratta dai riverberi di peltro del canale. Barlumi in controcanto alla fosca e mobile avvenenza del cielo. I tuoni quasi ininterrotti rimembravano lampi svisti qua e là, oltre i tetti rossastri per la lastra scagliosa della laguna, e nemmeno una barca o un vaporetto occupava il canale che lei, sull'arco di legno, attraversava. La pioggia arrivò compatta, annunciata da un fiato fresco, come la superficie inferiore di un cubo d'acqua che calasse sui rosa e gialli della città ricamata. Subito i capelli si bagnarono, gocce tiepide le colorarono la faccia, mentre spiava con curiosità da bambina i disegni arzilli delle gocce sul canale. Spolverio di circoli inquieti, come acciaio che cominciasse a bollire. Lui, chiamiamolo Paolo, era appena sbucato e attraversò il campiello in diagonale, fermandosi un attimo all'inizio del ponte, dalla stessa parte da cui lei era salita, a guardare il cielo imminente. Non ci fosse stata la pioggia prossima e la fretta che la pioggia induce, forse si sarebbe fermato, come sempre faceva almeno una volta quando ero a Venezia, sul punto più alto del ponte, a guardar passare sotto gondole e vaporetti, immaginando di saltarci dall'alto, pirata, in privatissimo abbordaggio, e andarsene, nuovo, indiscusso capitano, verso la laguna o l'aperto Adriatico. La pioggia lo toccò e gli fece aprire con un ampio movimento l'ombrello, capace e leggero, preso con prudenza un'ora prima a casa dell'amico ospite. Avvolto dal morbido crepitio delle gocce sulla cupola di tela, si avviò. Vide la donna, ferma, dove l'arco del ponte si appiattiva, bagnarsi indifferente, guardando il canale. Le si fermò accanto. «Posso offrirle un riparo?» disse tranquillo, leggermente formale. Lo guardò, distraendosi a fatica dall'argomento dell'acqua. «Sì, grazie», disse con pronuncia francese. «È molto gentile». Era sulla trentina, capelli lisci e corti, stoffa del vestito dal disegno stranamente simile a quello dell'ombrello. La pelle era bianca, il trucco leggero e proprio, le mani fiorenti e le unghie rosate. Magra nel corpo, naso di gran linea, occhi scuri. Bocca rossa, come ogni bocca deve essere. Senza toccarsi, completarono l'arco del ponte. Scesero sulla pietra scura d'acqua, ormai lustra, e superarono l'ingresso della chiesa in cui 3 donne chiacchieravano allegre,
svolgendo un capitolo del commentario infinito di temporali e di spaventi, già propense a retroandare col discorso ad altri eventi, a memorie, a festosità, brividi antichi. Lui e lei imboccarono la via stretta e lucida, come decisi a una meta. E lei mise il braccio sotto quello di lui e lui tenne il suo staccato dal corpo per mostrare che era solo un appiglio, la maniglia del comune tetto di stoffa. Paolo disegnava oggetti utili e belli, conosceva il valore di una curva, il senso di uno spazio, la parola muta che dice. Conosceva anche la difficoltà, l'inutilità in certi momenti del parlare e dunque taceva.